Anche io guardandoti mi sono ricordato Ando lo sguardo, alza lo sguardo Buonasera Buonasera, sì Ridono solo i nostri autori per la nome Sinceramente me la sono ricordata Moragna dimmi tutto Beh ho trovato un filmato rarissimo di tanti anni fa Che bello, chi c'è, chi c'è? Ma tu Io non realizzarlo Tom E sei ingrifato, ti ho visto I have a good seat I have a good seat Ottimo posto, grande vista Ottimo posto anche per voi Che siete a casa Pausa di riflessione Ci vediamo tra poco Ultimi blocchi, quelli ping ping pong Lo riprendo, non lo riprendo Mamma mia luna